Nel blog, adesso non mi ricordo se era un'intervista, comunque da poco, che un noto pianista italiano disse, dice tesquali parole, cosa dice? No, dice, vorrei vedere queste masse che comprano un biglietto per andare a vedere Scania. Ovviamente l'istinto è stato quello di incenerirlo all'istante, ma poi ho preferito, cioè ho preferito, ma non ho tolto il telefono. Quindi è successo questo. Quindi adesso io prendo il mio telefono e facciamo una diretta su Facebook e gli facciamo vedere tutti questi sfigati che vengono a sentire Scania, o che suonano con Scania. Quindi, adesso silenzio. Adesso facciamo silenzio e vi dico io quando... Che dici, riprendo direttamente loro o prima mi riprendo io? Mi prendo prima io? Allora... Mi facevo ridere? Chi è che sta ridendo? Signore, è Natale? Allora, quindi è il mio via, come diceva Massimo Decimo Meridio, scateniamo l'inferno. Scatenate, scateniamo. Allora aspetta. Buonasera signor Bollani, salve, siamo qui in diretta... Shhh, non c'è nessuno qui. Siamo qui in diretta dall'auditorio un parco della musica di Roma. Quel postaccio dove fanno ogni tanto dei concerti gli sfigati come me. E io volevo farle conoscere il mio pubblico, quello che si è comprato 50 euro di platea e 39 di galleria. Vediamo, eh? Bravo! Valore un plato! Grazie a tutti! Grazie a tutti. Mi ricordo come si chiama l'altro. Vabbè, perché Bollani non pensare di essere il solo che mi odia. Mi odiano anche altri. E che non mi stimi. C'è anche il signor Molina di più non ricordo il nome. Dovrebbe essere un signore che scrive un blog. Comunque adesso il pubblico l'avete visto. Adesso vi cantiamo una canzone e ve la dedichiamo con tutto il cuore. Grazie a tutti. Io mi incrocio un sentiero di sfatto. Adesso che fermo il mio passo io guardo a te. Che ti allontani un po' da me. Tutti insieme? Anche voi. E' soltanto un piccolissimo, un piccolissimo. Mi ricordo di mi decidi. Mentre sorrido tra gente. Che lontana continua sul viaggio. Solo te va via. Ho soltanto una grandissima, una grandissima paura. E' soltanto un po' da me. Quello fa che il pezzo svalisce. Non c'è niente di più. Niente di più. Tutti. E di me. Guarda come mi prendo Tra le righe di mille canzoni che Così non ci vuoi Mi pullavano di notte Di notte E non so che lei Per me vedi così E sono tanto piccolissimo Un piccolissimo Un corpo a tutti i miei Indiferente tra gente Chiedo da tutti i metodi A giocare la mia Oh, sono tanto ma Gatissima Una gattissima Un'altra di l'idea Se non trovo le vole Triste A non c'è niente più Niente più Un'altra di l'idea Se non trovo le vole Non resiste E non c'è niente di più Niente più Più di che Un'altra di l'idea Grazie